Eccomi. Sono io. Sono qui. Ho percorso chilometri per arrivare nel posto dove dovevo essere. A quest'ora, in questo momento, in questo luogo. Sono io. Sono stanco, sono solo. Ho fatto tutto. E non ho fatto niente. Sono stato tutto e sono stato nessuno. E mi pento. È un po' tardi per pentirsi, non credi? Chi sei? Tu lo sai chi sono. Ti aspettavo. Eccomi dunque. Hai qualcosa da dire? Tanto, o forse poco. Ho pochissima voce, ma parlerò. Parlerò lo stesso, parlerò solo con te. Ed io ti ascolto. Dimmi dunque, chi sei? Sai che non me lo ricordo più? Sono nato in un paesino. C'era sempre il sole in quel paese. Faceva un caldo soffocante. Mia madre mi amava. Mio padre si limitò a darmi un nome ed un cognome. Fui figlio amato, fui un figlio voluto, fui un figlio sconosciuto allo stesso tempo. Ricordi il tuo nome e il tuo cognome? Sì. E tu ricordi il mio? Io so chi sei. Come non puoi mentire? Con te ci sono sempre stato. Io ti ricordo. Sì, ricordo di averti conosciuto tanto tempo fa. Eri tu. Eri tu sotto quell'albero quel giorno di primavera. Io ti vidi, te ne stavi solo in silenzio e mi chiamavi. E ricordi cosa accadde dopo? Una pistola, uno sparo, una vita spezzata. E fosti tu. Io, non io, tu! Io. Ma lo credi davvero? Avevo io la pistola. Ero io con lei. Ero io in quella stanza. C'eri! Ma c'ero anch'io. E avevo il dito sul grilletto. E poi, boom! E poi cosa accadde? Me ne andai. Dimenticai. Sorrisi al destino, brindai alla mia fortuna. Ero io e nessun altro. Poi droga, poi donne, uomini che mi adulavano, contatti, soldi, tanti soldi. Ho comprato tutto e per soldi ho fatto Soldo ti compra, ma non paga. E i tuoi genitori? Morirono in solitudine, da soli, senza di me. Tua madre è morta chiamandoti. E tuo padre maledicendoti. Come lo sai? Io so tutto. Io non potevo, ero impegnato, non volevo. Affari. Affari. Raccontami di quella volta con quell'uomo. Era un pazzo, voleva mettersi nel mezzo, ma io volevo quel posto, quel potere. Lui, con le sue leggi, pensava di fermarmi, ma le leggi sono fatte per non essere rispettate. Ed io non le ho mai rispettate, le leggi, e non rispettavo lui. Diedi l'ordine di ucciderlo mentre sorseggiavo un brandy. La sera che lui è morto, mi sono sentito più vivo che mai. Ricordo. E tu c'eri. C'eri anche quella sera. Io ti vidi, ho visto il tuo volto. Ho sentito la tua voce. E Dio? Parlami di Dio. Dio. Mai visto. Mai sentito. Eppure quel giorno, sotto quell'albero, c'era anche lui. Sì. C'era anche lui vicino a te, vestito di bianco. E ti chiamava. E mi chiamava. Ma tu non l'ascoltasti. Mi avevi fatto l'offerta migliore. Lo credi davvero? Ma la mia offerta non era migliore o peggiore. Era diversa. Per me era migliore. Perché lo scegliesti tu? Io venni quel giorno. E venne anche lui. Io ti feci la mia offerta. E lui ti fece la sua. Ma tu avevi già deciso. Ed esti solo un seguito alla tua volontà. Lui tornò.
Oh sì, io torno molte volte. Cerco di farti cambiare idea, ma tu non ascoltasti. Fosti tu. C'eri sempre tu a dirmi di non sentire, di non guardare, di non vedere. Io? Ma io non c'ero. Eppure io ti ho visto. Oh sì, io sono presente in tante cose. Sono ovunque. E non sono da nessuna parte. Gli uomini ci cercano. Noi non obblighiamo. Lui questo lo sa. Dimenticati le storie di battaglia tra angeli e demoni, dell'eterna lotta tra Dio e il diavolo. Non c'è nessuna lotta. Gli uomini vogliono vedere un contrasto, ma non c'è. Noi siamo due facce della stessa medaglia. Noi siamo il bene e il male. Siamo l'oscurità e siamo la luce. Ma siamo entrambi al buio. Dove va lui, vado io. Dove vado io, viene lui. Noi ci siamo, sempre. Ma io non ho avuto scelta. Non l'hai voluta? Sì, non l'ho voluta. Ho voluto il potere. E lo vorresti ancora? Sì. Lo sai che non l'avrai? Lo so, e questo mi uccide. Ogni cosa ha il suo prezzo. Io il mio. Io ti ho dato quello che volevi. E adesso mi prendo quello che è mio. Io non sapevo. Tu sapevi? Sì, lo sapevo. E lui adesso dov'è? Lui non c'è. Noi siamo insieme fin quando gli uomini hanno la possibilità di scegliere. Ma tu non hai più questa possibilità. Non più. Non posso più tornare indietro. Non puoi. E quindi, adesso? E quindi adesso ci sono solo io. Mi perdoneranno? Non credo. Gli uomini spesso dimenticano. Mai perdonano. E quando lo fanno, non sono mai sinceri. È per questo che io esisto. Per dare agli uomini qualcuno da incolpare, da maledire per le loro azioni. Ma io non sono mai esistito. Sono solo un alibi. Ma io ti ho visto, ti vedo. Sì, tu mi vedi. Io sono solo quello che tu vuoi che io sia. E lui? Beh, lui è in ogni cosa, ma è assente. È presente ma non esiste. Lo trovi se lo cerchi. Sparisce se lo desideri. Io lo vorrei qui. Non verrà. Adesso andiamo. Ti stanno aspettando. Tornerò? No. Posso almeno salutare qualcuno? Non hai più nessuno da salutare. Nessuno ti aspetta e nessuno pregherà per te. Dunque, è questo l'inferno? L'inferno è molto peggio. L'inferno è rendersi conto che non sei servito a niente. Che ogni cosa fatta in vita non verrà con te e che tu sarai dimenticato. Adesso andiamo. È tardi. Per di là. Vieni anche tu? Sì, non resterò per molto. Ed io? Per tutto il tempo che ti rimane.
Uomini. Inseguono il potere senza sapere che non lo troveranno mai. Il vero potere ce l'ha lui. E Dio con lui. Ovunque voi andiate, io sarò con voi. E lui con me. A voi la scelta. Amen. Come on.